Va ora in onda Liberamente, variazioni e scorribande con Giovanni Sallusti. Eccomi qua. Sono venuto a vedere lo strano effetto che fa la mia faccia e i vostri occhi e quanta gente ci sta. Buonasera a tutti, bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora, chi vi parla è capitato nel weekend al congresso della Lega di intervistare il presidente di Confindustria Orsini, che ha detto anche molte cose interessanti e coraggiosi, per esempio il sì autoevidente, secondo lui giustamente, all'energia nucleare di nuova generazione. Ma al di là di questo ha messo sul tavolo il presidente Orsini un dato che infatti poi i giornali hanno ripreso, effettivamente clamoroso, cioè contestando l'isteria, diciamo, monoriferita rispetto ai dazi americani, rispetto ai problemi strutturali contro cui si scontra chi fa impresa nel vecchio continente, ci ha informato che negli ultimi 5 anni gli Stati Uniti hanno prodotto circa 3.500 nuove norme, l'Unione Europea ne ha prodotte circa 13.000, cioè sostanzialmente in 5 anni il Moloch dell'Unione Europea ha prodotto 10.000 norme, lacci, lacciuoli, come dire, recinti burocratici a chi fa impresa, 10.000 in più degli Stati Uniti. Capite che questo è un gap competitivo drammatico, la cui responsabilità è integralmente della classe dirigente europea, al di là di quale sia l'inquilino della Casa Bianca e quali siano le sue politiche. Uniamo questo al costo drammatico dell'ecofondamentalismo per chiunque fa impresa nel vecchio continente. A tal proposito, oggi c'era un pezzo molto interessante documentato di Sandro Iacometti su Libero, che andava un po' a scavare dal punto di vista contabile nella follia ideologica del Green Deal. Tra le altre cose vi riferisco solo i dati più clamorosi per non tediarvi, ma anzitutto solo gli adeguamenti alle normative UE per quanto riguarda le case sono stimati tra gli 800 e i 1.000 miliardi di euro. Poi c'è il dramma dell'automotive, che sapete è dramma di occupazione, posti di lavoro persi, stabilimenti chiusi, fino in Germania, soprattutto in Germania. Ebbene, gli oneri per il passaggio all'elettrico sono stati quantificati dall'Associazione dei Costruttori UE in 3.500 miliardi, con una postilla che non è una postilla, per cui sarebbero a rischio 270.000 posti di lavoro, di cui 70.000 in Italia, 70.000 posti di lavoro italiani a rischio per la follia ideologica del Green Deal, che è una scelta calata dall'alto, dall'elite eurocratica, che peraltro pare abbia anche finanziato lobby per far passare questa cosa all'Europarlamento, ed è integralmente responsabilità dell'eurocrazia, non c'entra niente l'inquilino della Casa Bianca. C'è poi il costo complessivo stimato dagli stessi documenti di Bruxelles, quindi come dire una fonte al di là di ogni sospetto, per cui le politiche del Green Deal nella loro complessità costano più o meno al contribuente europeo circa 1.285 miliardi l'anno, l'8% del PIL dell'Eurozona. La guerra commerciale dei dazi al momento si muove su oscillazioni dello 0, del PIL. Follia del Green Deal, 8% del PIL dell'Eurozona. Allora cosa vogliamo dire con questi dati che abbiamo messo in fila, che sono solo i più clamorosi? Che oggi la Lega batte un colpo politico su questa cosa, che è la famosa iniziativa della mozione, per cui la Lega proporrà in tutti gli organismi politici in cui è presente, dal consigli comunali più piccoli al Parlamento europeo, una mozione per, virgolette, sostenere il governo in un negoziato volto a rivedere radicalmente quei provvedimenti dell'Unione Europea che costituiscono un autentico dazio interno, caricando consumatori e imprese di costi aggiuntivi non proporzionati agli obiettivi dichiarati. Cioè sostanzialmente vogliamo prendere sul serio
l'isteria di quelli, come dire, del mainstream progressista che improvvisamente si scopre attento alle esigenze delle imprese e fino alle oscillazioni di borsa. Benissimo, li prendiamo sul serio, iniziamo a sbaraccare le follie ideologiche dell'Europa, l'ipertrofia burocratica dell'Europa, l'ottica dirigista dell'Europa. Altrimenti, come sempre, state facendo sfoggio di ipocrisia. Grazie a tutti, a domattina. Tra un manifesto e lo specchio. Avete ascoltato Libera